Musica Bella a tutti ragazzi siamo finalmente al sesto game Alla c'è Gnarr partiamo di E ho preso Singed soprattutto per usare la skin Quella mi ha regalato quel ragazzo Kevin Alla ho promesso che facevo un video Per usare questa skin invece che Riot Squad E ovviamente andiamo a invade La loro team comp secondo me è molto più forte Cioè c'è Blaster A Però prima o poi devo perdere Eh ce sta Non stanno questi E se il cazzo Cedano vanno sotto torre Rischiamo di buttare noi e summoner Più che loro Che stanno questi Molè io non c'ho niente però GG Ah Queste Ranked mi distruggono Gnarr Prende pure vantaggio Allora il primo sangue nostro L'ha fatto Xerath Buono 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 Niente Gnarr Niente Gnarr Mostalt 2 Attimo attento Ah questo Mi fa un po' di bullo Ok Ok Guardato Arriba Arriba mescola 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 ma posso rischiare perchè senza summon era come se ho flashato il gioco passivo perché è una line difficile vattene vattene non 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 Sigh Grandi, buona così Oh, sin Sigh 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 Mescola agita, mescola Ok, vista bot, però mi preoccupare Buona così Che palle, gnarro Ti sento La torretta Gli frega un cazzo Che io sto a su Prrrr Che sta a feed da trash Che c'è carri a lui Arriva E' quasi ora Mescola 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 Sin non hai fatto una cazzo Di gank decente Una porca troia E me sa che è arrivata Prima sconfitta Io sto giocando in merda Però Ho sbagliato a prendere top Sin get come secondo pick Perché mi ha preso Gnaren faccia E' quasi ora Mescola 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 Grazie a tutti. Buono. Ok, direi che è questa partita. Grazie a tutti. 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 Non commento, guarda. Starti ha un disastro. Un disastro. Xin. Xin. C'è se tu sai la... Ok. Ok. Mescola. Mescola. Ok. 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 Non so, ho fermato vicino al muro perché almeno poteva stunnarlo al muro, quindi altrimenti c'è massa grave Non so, non so, non so Stari, non si ferma più Però secondo me Si potrebbe ancora recuperare Ogni partita è diversa Certo se si apigli con sto Questo 1-5 A te gioca proprio male Mescola, agita, mescola Stari, stari, stari Stari, stari, stari Stari, stari, stari Stari, stari, stari E levati cazzo Gli ha fatto rimbalzare il cazzotto Stari, stari Stari, stari, stari Stari, stari Stari, stari, stari Stari, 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 stari Stari, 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 stari Stari, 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 stari Stari, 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 stari Stari, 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 stari Ahahahahha Non c'è questo Non c'è quella Non c'è quella Non c'è quella Il che è stato fatto Non c'è quella Nei Le Vabbè quello ormai sta trollato Non c'è sta niente da far Vai dentro lo spawni Merda E la madonna E la madonna Ti sento Mescola agita mescola E la madonna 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 Mescola agita mescola Mescola agita mescola Mamma mia Trash Se trolli giochi di merda Se non trolli in chiappi in grab Che cazzo giochi a fa Trash E già arriva prima sconfitta Giocando di merda E niente ragazzi Arriva prima sconfitta E si va per un parziale Di 6-1 E si va per un parziale